Le 4 migliori tastiere meccaniche per un'esperienza di gioco perfetta. Los 4 mejores teclados mecánicos para una experiencia de juego perfecta. Ho comprato la tastiera gaming meccanica di TCKN e sono rimasto molto soddisfatto del prodotto. La tastiera è molto ergonomica e dispone di 88 tasti con interruttori blu antifantasma, che la rendono perfetta per i videogiochi. La retroilluminazione arcobaleno rende l'esperienza di gioco ancora più coinvolgente. Inoltre, la tastiera è compatibile con PC, notebook, laptop e desktop. Consiglio vivamente questo prodotto agli appassionati di videogiochi che vogliono migliorare la propria esperienza di gioco. Ho acquistato la tastiera gaming wireless Logitech G915 LeaguePad, e sono rimasto piacevolmente sorpreso dalla sua prestazione. Il design ultra sottile e il profilo ribassato la rendono molto comoda da usare e gli switch tattili GL assicurano una risposta rapida. Anche l'illuminazione RGB LeagueSync è di alta qualità e personalizzabile. In più, la batteria dura oltre 30 ore, il che è davvero un grande vantaggio nel lungo termine. Sono soddisfatto del mio acquisto, e lo consiglio a chi cerca una tastiera da gioco di alta qualità. Ho recentemente acquistato la tastiera da gioco Mars Gaming MK60 Nero, e devo dire che sono veramente soddisfatto del mio acquisto. Questa tastiera meccanica con anti-ghosting e switch meccanico blu è perfetta per i videogiocatori più esigenti come me. La lingua italiana è stata utile per non dover cercare i tasti giusti durante le sessioni di gioco. Inoltre, l'illuminazione sRGB è davvero fantastica e dà un tocco di stile alla tastiera. Consiglio vivamente questa tastiera a tutti gli appassionati di gaming su PC che cercano un prodotto di ottima qualità. Ho recentemente acquistato la tastiera meccanica EpoMaker TH80 Pro 75% e devo dire che sono totalmente soddisfatto dell'acquisto. La modalità triple RGB mi ha permesso di personalizzare la tastiera secondo i miei gusti, e l'inclusione di Kickapin MDA PBT ha reso le pressioni dei tasti ancora più piacevoli. Inoltre, la batteria di 4000 mAh è un vero toccasana, evitando di doverla ricaricare continuamente. L'aggiunta della manopola per il controllo di Windows e Mac ha sicuramente migliorato l'esperienza d'uso. Consiglio vivamente questa tastiera a tutti gli appassionati di videogiochi e non solo. Ricordate che nella descrizione del video sono presenti ulteriori informazioni e link ai prodotti. Ci vediamo nel prossimo video.